Previsioni meteo per domenica 1 settembre, al nord nubi in transito con temporali pomeridiani sulle zone alpine, schiarite e a tratti. A centro e al sud scarsa nuvolosità con tempo stabile, nuvolosità diffusa sulle due isole maggiori. Venti rinforzi dai quadranti settentrionari, mari poco mossi con moto ondose in aumento, temperature minime in diminuzione massime in aumento.